Cotechino! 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 Eeeh, Cotechino! Capitola! Bra, lo vedete che quando vi concentrate sapete fare pure i miracoli! Oh, c'ho che signale! Attenzione, colpo di scena! Il Napoli fa entrare in campo a Cotechino! Guarda il fudeghi! Qual è tanto importa! Sempre chi ghiacchiamo! Devi morire! Devi morire! Devi morire! Devi morire! Devi morire! GOOOOOOOL! GOOOOOOOL! Di gu andiamo a Willy! Boro sa HIP! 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 Non vi preoccupate, non vi preoccupate che ora recuperiamo, facendo un afflumato, facendo. Passate la palla a Cotechigno, passate la palla a Cotechigno. Che avete detto di passare la palla a Cotechigno. Passate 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 la palla a Cotechigno. Grazie a tutti.